Favamo una cosa fatta veloce e in dolore, così poi dormiamo e dormiamo. Andiamo, giriamo e dormiamo. Sembra che sia appena uscito da una crack house, ma io sto messo per aggiungere. Qualcosa è passato a dire che ci dico. Ma voi qua che cosa è successo? In serio? Si chiamano vertigini. Giaia, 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 giaia. Questa cosa è io? Non percattarti. Ciao. Ci ho catturato. Se trova un capo delanzicino si deve male. Niente. Richiediamo ufficialmente lo sponsor della Smook. Dateci i vostri soldi e regalateci i vostri svapetti che li mettiamo in tutti i cazzo di video. Backstage. Quindi ora arriverà il controllo e vorrà... A quanto potrei venderteli? A quanto sei disposto a pagare? No, no. Ciao, sonno, il bello di mamma. E tu devi ancora girare il video, te ne rendi conto... E così Smigol si recò sui sedili pronta a dormire. Buonanotte. Guarda un po', leggi un po'. Bello. Bello, zi. All'estate. No, tranquillo. Bello, zi. Swayne, che hai Ralph Rolex. Un love, ragazzi. Intro, beat, strofa, bridge, strofa. Fina con lo scratch. No, non c'è, ritornandoci. Così finisce. Ci sta che nel mood magari parli di una cosa e si vedono determinate immagini. Ma non è che ti dice una cosa che succede una cosa. Esatto. Ok. Ok, allora questa era però. Allora questa era che sono lette, ma un po' di più perché stavamo fermo. Un po' più... Un po' più esatto. E in realtà... Sì, hai dato di chiedere a me Madonna regà, eh Vigo E' attenta una merda di micione, li vedo proprio con cura appizzata Per la causa lo puoi fare Ma è possibile? Uff Non mazzi, tipo Io per ora, io per ora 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 Sì, è un po' di sien E' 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 un po' di sien Però non mi sembra Vabbè devi stare attento a dove metti i piedi questo sì zio Sì, sembra Monica Eheheheh Perca puttana, cadi dentro quel coso, zio Qua, sì Tu no? Dentro la merca, zio No, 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 aspetta E' un po' di sien E' un po' di sien E' un po' di sien Perché svegli 28 giorni dopo in un mare di merda Eheheheh Ti cacchiò addosso Allora, passai centrale, Massimo Oh Vabbè, vabbè Vabbè Non riesco a mettere un po' di sien 3 2 1 Vai Ma è che io ogni volta ridete là Io non rido, zio E' lui che sento me che fa Oh Vediamo quante volte dobbiamo fare, eh Dai, rega 3 Mettile un po' più di atro Che fa da dove 3 2 1 Vai Siamo tornati a Roma Sblogg a sto cazzo di treno Vai Sblogg a sto cazzo di treno La scelta il petto Allora, amico Tieni blanco Siamo partiti dai 9 Siamo a 11.30 Si apre Che carro Mi hanno messo la nero di sole a meno 18 gradi So bello rientra a Roma Questo è e in one life on set.